Ciao, benvenuto. Nel video di oggi ti voglio tornare a parlare della zecca. Ho già fatto un video sulla zecca un paio di anni fa dove spiegavo che cos'è e perché è pericoloso il suo morso. Quel video è ancora assolutamente valido e se non l'hai già visto ti consiglio di vedere anche quel video, te lo lascio sotto in descrizione. Nel video di oggi vorrei concentrarmi un po' di più su che cosa fare nel caso di morso di zecca e poi anche vorrei darti qualche dritta su come fare per ridurre al minimo il rischio di essere morsi da una zecca. Buona visione! Nella malaugurata ipotesi in cui veniamo morsi da una zecca, ovviamente la prima cosa da fare è togliere la zecca dal nostro corpo. Quando dobbiamo fare questa operazione abbiamo un paio di opzioni: o ci rechiamo in pronto soccorso e ce la facciamo togliere da personale dell'ospedale, però in questo caso dovremo aspettare un sacco di tempo. Arrivati in pronto soccorso ci daranno un codice di emergenza molto basso, quindi dovremo aspettare moltissimo per un'operazione che si risolve davvero in pochi minuti. Una seconda opzione potrebbe essere quella di andare dal proprio medico di base. Anche lì bisognerà aspettare un po', ovviamente meno del pronto soccorso, però è un'opzione che si può percorrere. Il problema è che magari veniamo morsi il fine settimana, sabato, domenica, o magari quando il nostro medico non è disponibile. Quindi la terza opzione, quella che tra l'altro secondo me è la più semplice da percorrere, è quella di togliersi la zecca da soli. Non è assolutamente un'operazione difficile, basta seguire un paio di regole molto semplici e veramente la zecca la si toglie in pochi minuti in tutta sicurezza. Per togliere una zecca servono delle pinzette. In farmacia vengono vendute delle pinzette apposite, solitamente di due tipi. O sono simili a un piccolo piede di porco oppure sono delle pinzette col becco molto fine. Io utilizzo solitamente quelle del Victorinox, mi sono sempre trovato bene, sono sempre riuscito a togliere le zecche senza problemi. Ora vediamo cosa bisogna fare per togliere una zecca in autonomia. Questo fastidioso parassita si attacca alla nostra pelle tramite dei rostri, praticamente il suo apparato boccale. È molto difficile da togliere senza uno strumento come le pinzette, quindi è inutile cercare di grattarla via con le unghie, di prenderla con le mani e tirarla. Queste sono tutte operazioni che non vanno fatte, in quanto rischiamo di indurre il rigurgito del sangue già succhiato dalla zecca e questo non deve assolutamente avvenire. Stessa cosa per quanto riguarda le sostanze oleose. Una volta si utilizzava olio di vasellina, olio di oliva o qualunque sostanza oleosa in modo che la zecca togliesse la testa dalla nostra pelle. Anche questo non va fatto perché è sempre pericoloso per una questione del rigurgito. L'unica cosa che serve per togliere una zecca sono un paio di pinzette. Quindi appena vediamo che una zecca ci sia attaccata, ci ha morso, prendiamo le nostre pinzette, dobbiamo andare a prendere la zecca, cercare di prenderla più sotto possibile, più vicino possibile a dove ha infilato la testa nel nostro corpo, nella nostra pelle. La prendiamo alla base, stringiamo bene le pinzette e iniziamo a tirare. Tiriamo fino a che non si stacca. Ovviamente la zecca farà un po' di resistenza, non verrà via semplicemente. Così dalla mia esperienza, quando le ho tolte, è simile a strapparsi un pelo. Cioè, si prende, si pinza, la pelle si tira un po', poi c'è uno scattino e viene fuori. Una volta tolta la zecca, controlliamo la ferita al punto dove ci ha morso, diamo un'occhiata, vediamo se c'è qualcosa. Può capitare che il corpo si spacchi, quindi resti la testa. Difficile, se facciamo bene l'operazione, se andiamo bene con le pinzette a prendere la zecca alla base, proprio dove si è attaccata la nostra pelle, viene via senza problemi, ma potrebbe capitare che si spezzi, quindi può restare la testa o magari resta uno dei due rostri, che sono tipo dei piccoli uncini che la zecca utilizza per restare attaccata al corpo. Se questo accade non c'è nessun problema, abbiamo due possibilità: o disinfettiamo e il nostro corpo andrà a espellere l'elemento estraneo esattamente come fa per una qualsiasi spina che prendiamo nel bosco.
altrimenti utilizziamo uno spillo. Si sterilizza lo spillo, si usa il disinfettante o si sterilizza con un accendino e un po' di fuoco, e esattamente come si toglie una spina con lo spillo si fa la stessa cosa con la testa o il rostro. Si pulisce la ferita e poi si torna a disinfettare. Questa è l'operazione. Se utilizziamo la pinzetta, quella diciamo a forma di piede di porco, l'operazione cambia proprio leggermente. La pinzetta funziona in un certo modo, ha diciamo un verso di inserimento, quindi bisogna prendere la zecca nel verso longitudinale rispetto a dove si è infilata nella nostra pelle, si passa la pinzetta, poi la si ruota e si tira. Comunque le istruzioni sono spiegate sulla confezione della pinzetta. Questa cosa della rotazione la si utilizza solo nelle pinzette a piede di porco. Se abbiamo delle pinzette classiche a testa fine, basta prendere la zecca proprio dove si attacca e tirare. Non serve dare un colpo forte, non serve dare uno strappo, si tira, si inizia a tirare, si vede che fa resistenza fino a che non si sfila. Non serve la rotazione. Qualcuno dice quando la si toglie bisogna ruotare, in realtà la zecca, il suo rostro è perfettamente simmetrico, quindi se giriamo a destra o a sinistra è indifferente. Se vuoi, se ti sembra più semplice utilizzare la rotazione puoi farlo, ma non porta nessun vantaggio. Una volta tolta la zecca, quello che ti consiglio è di segnare sul calendario la data del morso e per i 20 giorni successivi controlla la ferita, perché se la zecca era infetta e ci ha passato la malattia principale che le zecche trasferiscono, ovvero il morbo di Lyme, dovremo trovare un ematoma a forma di bersaglio sulla nostra pelle. Questo può avvenire dal giorno del morso fino ai 20 giorni successivi. Ti devo avvertire che non è detto che ci sia l'ematoma. A volte ci si può ammalare del morbo di Lyme e il classico eritema a forma di bersaglio non si manifesta. Questi sono casi rari, ma può accadere. Quindi se vuoi essere 100% sicuro di non aver contratto infezioni a seguito del morso della zecca, quello che devi fare è andare a fare delle analisi del sangue 3-4 giorni dopo essere stato morso. Perché 3-4 giorni dopo? Perché deve passare un lasso di tempo in cui la malattia viene incubata e si sviluppa. Se fai le analisi del sangue il giorno stesso o il giorno dopo che sei stato morso, può essere che la malattia non venga rilevata. Un'altra cosa, non prendere antibiotici se non hai fatto l'analisi del sangue e se non sei sicuro di essere stato infettato. È inutile prendere degli antibiotici così a caso per scopo puramente precauzionale. L'unica cosa da fare è disinfettare il punto dove si è stati morsi, segnare sul calendario ed eventualmente analisi del sangue un paio di giorni dopo. Bene, queste erano le operazioni da fare per togliere una zecca quando ci ha già morso. Ovviamente se vediamo che la zecca ci corre sulla pelle la togliamo, o ancora meglio in qualche modo la prendiamo e la uccidiamo. Come possiamo fare per evitare o meglio ridurre il rischio di essere morsi? Possiamo utilizzare i prodotti chimici come gli spray appositi antizecche. L'Autan funziona, c'è la versione apposita per le zecche, ma se no in farmacia si trovano diversi spray. Questi vanno apposti sulla pelle e possono essere anche spruzzati sui vestiti. Vanno messi circa ogni 2 ore quando siamo in escursione, in quanto il sudore può lavare via quello che abbiamo spruzzato. Quindi spray per la pelle ogni 2 ore circa sulle gambe, sulle braccia e magari sul collo. Questo riduce sensibilmente il rischio che la zecca ci cammini sopra e ci morda. Se vuoi qualcosa di un po' più potente, puoi utilizzare un prodotto che si chiama BioKill. È un insetticida che però va utilizzato solamente sui vestiti. È un insetticida a base di permetrina, una sostanza molto efficace contro le zecche, però è tossica per il corpo. Quindi il BioKill viene venduto, lo si compra anche su internet, viene venduto in delle boccette con lo spruzzino. Si prendono i vestiti, si va all'aria aperta, si appendono e si spruzzano, magari i pantaloni e le magliette con questo BioKill. Si lascia asciugare e poi diciamo che i nostri vestiti sono repellenti per almeno un paio di escursioni, anche se andiamo a lavare questi capi. Quindi diciamo che il trattamento con il BioKill può essere fatto una volta ogni 3 escursioni. Il BioKill funziona molto bene, però attenzione, te lo ripeto ancora una volta, non va messo sulla pelle. È un insetticida, è nocivo per la pelle, va messo solo sui vestiti. Se vuoi qualcosa da spruzzare sulla pelle, ovviamente usa l'Autan o i repellenti per insetti, quelli
adibiti all'utilizzo su pelle. Un altro sistema, non chimico ma meccanico, è quello di utilizzare ovviamente pantaloni lunghi. Se andiamo in zone infestate infiliamo i pantaloni dentro i calzettoni e poi controllarsi. Anche magari più volte durante l'escursione, quando ci si ferma per una pausa, si dà un'occhiata alle gambe, alle braccia, dove solitamente magari possiamo trovare la zecca che ci cammina. A me è capitato a volte di andare in zone infestate, ogni tanto do un'occhiata, magari le trovo, le vedo che mi camminano sulle gambe, le tolgo, poi quando arrivo a casa mi do l'ultimo controllo e non ho alcuna zecca attaccata, non mi sono portato le zecche a casa. Allora, spero che il video ti sia piaciuto e spero di essere stato abbastanza chiaro in quello che ho spiegato. Se hai alcune domande fammele pure sotto in descrizione. Come già fatto prima ti ricordo l'altro video sulle zecche, quello dove spiego bene che cosa sono e perché sono pericolose. Inoltre ho scritto anche un articolo, te lo lascio anche quello sotto in descrizione. Io ti ringrazio per avermi seguito e noi ci vediamo nel prossimo video. Ciao e a presto!